Ceramiche si presenta al Fuorisalone 2017 con Creativity in Performance, un percorso che si sviluppa attraverso due allestimenti, uno in via Durini con Philippe Nigro, l'altro in via Palermo con Diego Grandi. Con la mostra in Factory, Diego Grandi è riuscito a mostrare cosa c'è dietro i prodotti di due aziende, Lea Ceramiche e Zucchetti Cos. L'intento è quello di far dialogare innanzitutto due aziende che ritengo assolutamente compatibili, che afferiscono anche ad un ambito simile. L'idea nasce dal mostrare quello che solitamente non si vede. In un caso abbiamo le miscele d'argilla per la ceramica di Lea e gli ottoni per la rubinetteria di Zucchetti. Un'installazione nel cuore della Milano Design Week, nel quartiere Brera, che ci fa fare un salto anche in produzione. Un'astrazione di quelli che sono i momenti salienti del processo e del ciclo di ogni singola azienda, e quindi ho trovato un binomio, un elemento comune che li unisse ulteriormente attraverso questo racconto che ti porta al rubinetto e alla ceramica, al pezzo di ceramica. È chiaro che il luogo per me è stato fonte di ispirazione, anche legato ai linguaggi che ho utilizzato poi all'interno dell'installazione, perché qui siamo in una galleria d'arte e non ho voluto negare lo spazio, perché come avrete potuto notare è uno spazio veramente imponente, importante, e l'idea che ospiti della storia dell'arte contemporanea mi ha suggerito anche proprio l'atteggiamento per affrontare questo tipo di installazione. Io ritengo che sia un percorso comune, cioè un rapporto molto stretto tra l'azienda e il designer, che è foriera anche di novità. È chiaro che l'azienda suggerisce delle tecnologie, il designer a volte attraverso il suo prodotto e l'idea che ha del suo prodotto riesce forse anche a forzarla, ma ci deve essere un'ottima sintonia tra appunto l'azienda e il designer, con una conoscenza anche del processo e del tipo di materia che va a utilizzare. In questa mostra io entro dentro la materia, perché è una materia che conosco da tanti anni e che ho approfondito, non smetterò mai di conoscerla chiaramente, però è stato interessante come entrambe sono riuscite a darmi degli stimoli. Poi vedremo alla fine della mostra, del percorso della mostra, che si svelerà anche quello che io ho utilizzato e mostrato al piano superiore. La mostra parte chiaramente al piano terra con un'isola centrale che racconta appunto la mia interpretazione della produzione in Factory. Material Landscape parte da una suggestione che ho avuto durante le mie visite nei reparti produttivi, e da lì il landscape è partito perché mi ha suggerito anche l'atteggiamento nei confronti del materiale e delle miscele. Sono arrivate anche altre suggestioni, da Zucchetti con gli ottoni, Lea Ceramiche con le cotture, il biscotto, che contribuisce perché è un momento importante per entrambi, perché entrambi hanno lo stampaggio, e quindi ho messo insieme l'ottone argilla e ho dato un certo tipo di racconto e di suggestione. Ritengo che appunto le due aziende possano essere compatibili perché afferiscono negli stessi ambienti. Un racconto di territori, è questo che mi piace anche raccontare, perché non esiste le aziende singole in quanto tali e con le loro produzioni, ma esiste anche l'uomo che ci lavora, il rispetto per l'ambiente, l'ecosostenibilità, cioè sono tutti elementi costanti ad entrambe. Mi piaceva in qualche modo metterle in gioco in questa grande installazione. Arrivati ai prodotti finiti, le lastre di Lea Ceramiche, incontriamo i designer e la loro sintesi espressiva. Troviamo Filigrane di Philippe Nigro, Primavera di Francesco Librizzi, After MG di Luciano Giorgi, XYZ di DVA Design Studio.